Eccoci qui con Gioele Lazzari, una partita strepitosa, un inizio forse un po' sottotono con un po' di azioni da parte del Montebello che ha provato a imporre, però poi voi siete venuti fuori. Sì, buonasera a tutti. Sì, sapevamo che era tosta questa partita, molto più di altre, però sì, il primo tempo un po' sottotono, forse anche un po' l'agitazione, ma poi siamo riusciti a prendere il piglio giusto e andando sotto stranamente siamo riusciti un po' a ricompattarci e poi siamo andati sull'1-1, 2-1 e poi il secondo tempo è stata tutt'altra un'altra partita, però bene così. Sì, infatti siete entrati in pista nel secondo tempo con probabilmente con un'altra testa, non lo so, però avete un po' imposto voi il gioco. Nell'ultima parte del gioco forse avete un po' sofferto sulla parte mentale probabilmente. Sì, ci stiamo lavorando, adesso il nostro percorso è sempre in crescendo, però penso sì, il secondo tempo verso la metà siamo andati un po' sotto con la testa, però siamo riusciti comunque a portarla a casa, che era quello l'importante, quello che ci siamo detti prima di venire qui. Bene, questa era la quarta giornata, il campionato è ancora lungo, in bocca al lupo e buone vacanze, ci rivedremo nel prossimo anno. Grazie altrettanto.